E ora andiamo sui campanari bolognesi del gruppo Stanislao Mattei di Bologna Suonata a quattro campane in... minore? Minore, forse minore Senti eh? Forse... No, in maggiore, maggiore No, in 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 maggiore Cambia di continuo Questo è in organo No, in maggiore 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 Scalata Scalata Splendidi Bravissimi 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 Non fa niente Non fa niente No, in maggiore